La pressurizzazione con azoto non è un optional, è la prova regina per scoprire microperdite invisibili. Niente acqua, niente aria, solo azoto secco e pulito. Se il tuo impianto tiene l'azoto, allora puoi dormire tranquillo. Se perde, meglio saperlo subito, prima che ti esploda la bolletta e il gas finisca in atmosfera. Tecnico vero uguale, pressurizza con azoto. Il resto solo chiacchiere. Je t'aime.